Scongiurare l'accorpamento del Corpo Forestale dello Stato, all'arma dei carabinieri o ad altre forze di polizia. Il grido d'allarme è lanciato dal capogruppo del Movimento 5 Stelle Leggeri, contenuto in una mozione sottoscritta anche dal capogruppo del PD Cifarelli e approvata a maggioranza dal Consiglio regionale. L'impegno richiesto al Governo regionale è di adoperarsi affinché non vengano disperse le risorse attualmente investite in Basilicata e la cultura che il Corpo Forestale dello Stato ha rappresentato in questi anni. Si sollecita inoltre l'aggiunta regionale affinché possano essere stipulati specifici accordi per l'affidamento di compiti e funzioni della Regione, così come avviene attualmente. Con il documento si evidenza infatti che il Corpo Forestale dello Stato effettua oltre ad attività istituzionali di polizia giudiziaria, di pubblica sicurezza finalizzate alla tutela dell'ambiente e svolte per conto dello Stato, anche molteplici ed importanti attività di polizia amministrativa e protezione civile per conto delle Regioni.